Il primo che si lascia scappare una parola con Ruoppolo, fai conti com'è, eh? Chiaro? Più che Busone è una gran troiaccia, ecco. Puttone, troiacce, puttene, boiacce. Tutta la notte dobbiamo sentire questi. Ah, tornando. Sua moglie è una Busone. Ruoppolo non lo sa. Che ha detto Ruoppolo? No, ha detto per bacco non lo so, i bolognesi. Ruoppolo non lo sa. Ruoppolo non lo sa. Ruoppolo non lo sa. Ruoppolo non lo sa. Ero Apolo Nolosa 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 Ero apolo non lo sa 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 Ero Apollo non lo sa Ero Apollo non lo sa Ero Apollo non lo sa Ero Apolo Nolosa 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 Ero apolo non lo sa Ero apolo non lo sa